Io sospetto una cosa no? Mi dica dottore Secondo me dall'ultimo aggiornamento hanno fixato il salto della quaglia Dice perchè sono due o tre spacchettamenti Anche dalla mia parte c'è una sfiga che è allucinante Però io credo nel mulo e so di quest'oggi Lei che è il salto della quaglia Insomma quella va Cominciamo il video perchè sono già che va a finire in botte Bentornati sul canale e siamo tornati qui Siamo su Brawl Stars e quest'oggi siamo in un nuovo spacchettamento Nella capo del dottor Fate Quindi signori oggi mi raccomando massimo supporto per fargli trovare un nuovo brawler Dato che appunto quante gliene mancano dottore più o meno Tanti, nove tipo Quindi raga mi raccomando un pollicione su commentati sotto con scritto Vengo a dormire a casa tu eh Le auguro tanti ambrogi No ma è Apra, apra Allora se qua non trova ambrogio siamo fortunati Se invece lo trova Penni, Carlo Ok Se invece lo trovo sono disgraziato Ok ma se tipo oggi lo dovessi trovare Faccio vedere una reazione da uno che trova ambrogio Come sono svelice No come sono Non si dice svelice dottore Mi dia più pathos Dottore voglio più pathos No no Faccio vedere Dottore Si impegni Respiri E mi faccio vedere la sua reazione Nel caso in cui dovesse trovare ambrogio Dottore Per Diana Ho trovato Non lo volevo Non voglio ambrogio Cioè lei si comporta così Cioè Dottore ha trovato ambrogio Per favore Reagisca Reagisca Non lo voglio ambrogio Ma come si dice non lo voglio ambrogio Dottore deve essere più carismatico Me lo dico Porca miseria non voglio quel barista maledetto Con i baffi Se li tagli Tu mi metti ansia Sta trovando dei corvi Dottore Quindi magari è quasi una frecciatina per dirle La quaglia sta tornando Faccia il salto Che magari funziona Magari può essere appunto Non so il gioco stesso Che gli sta facendo dei messaggi subliminali Quindi questo oggi Attenzione Il salto della quaglia potrebbe funzionare Intanto c'è nessuna vacca No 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 La coppia L'ho detto Il mulo E la vacca Abbiamo la stalla Abbiamo trovato Abbiamo trovato una stalla Quindi pollicione in su per la stalla Qua sotto nei commenti Il ritorno della stalla E abbiamo anche pocio Dottore Mi dica Faccia il salto Perché io la picchio Allora secondiamo il destino Dottore Prenda questa quaglia Dottore E assieme Attenzione Mi sto salendo la tosse Aiuto Siamo col ma Ecco Ma il nostro scia di broc Io dovrei tossire no In questo momento Devo farlo Faccia fida di tossire Faccia finta No non tossisca dottore State buoni Un secondo Ti giuro Mi sto strangolando E' come i vecchi con la raucellina Comincia ad avere la sua età Non sono vecchio Ma la smetta Lei vuole fingere di fare il giovine Quando invece Comincia ad essere Un'età pensionabile Vai via che non ti voglio Prendi il coso Però dottore Su me con lo stecco Vuol fare molesto Alla super Io non c'è un dracca attivata Mascia l'orso lì Perché non viene a far fuori Stecca Può venire davanti Hola Stia calmo Stia calmo un secondo Mascia il talebano Lui il talebano Il talebano è quello là in fondo Signor coso Posso stare tranquillo Un attimo per favore C'ha denti cadenti Che si vede che non ha ritirato La pensionale posto E' un po' agitato Allora le tira le bombe E dice Maledetti Mi avete abbassato la pensione Ma non l'ho ucciso stecca O l'ho ucciso Siccome l'ho ucciso Perché sono andati a 4 team Non ho capito Magari si Attenzione a Piper C'è un altro stecco là in fondo Allora signor talebano Ma stia qua Perché va giù Oddio C'è uno stecca Abbastanza forte Stavo dicendo Aspetta Aspetta Giochiamo Ce la lasciamo lì Menaro un pochino Poi passiamo all'assalto Perché la quaglia deve fare Il suo salto Fatto bene C'è uno stecca Molestissimo Bravo talebano E poi l'ho ucciso io La vita è massacrato Perfetto Datti come nel vicolo cieco Con i sassi Quelli tipo di fiume Quelli pesanti Poi lapidati Prima partita Vittoria Salto E' perfetto Grande mazzola Buon ritorno in Libia Ovviamente metto Bull Non so per quale motivo Quando Bull mi porta fortuna Quindi dottore Apra e mi faccia trovare Mi raccomando Lei deve proprio avere Il germoglio della fortuna Dalla sua La quaglia parlato Lei deve trovare Un roller Dottore Voglio vederla Trovare Ambrogio Ambrogio Anche un altro ambrogio Signor Baule Lei mi da La vacca No Non esiste Non esiste la vacca La smetta Ma questo lo dici tu Che non esiste Eccola qua No Dottore E' una ciambellaia Io non so Dove l'ha vista La mucca Magari hai visto Che ne so Un documentario sulle fattorie Se hai visto sta mucca Non lo so Non esiste dottore La smetta Ma qua c'è l'orso E qua c'è il corvo Adesso basta Allora Mancano poche casse Io direi di fare Sei di queste E poi facciamo anche Una di quelle giganti Uno due Cioè grossi insomma Diamo della fortuna dottore Se non trova niente Optiamo anche per quelle enormi Dottore Sembrava che il corvo Avesse cantato Invece Si vede che quest'oggi Era stanca Era una quaglia stanca Si è spremuta tantissimo All'inizio Di questi salti Di solito mi trovo sempre tantissimo E quest'oggi niente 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 Dottore Oggi La quaglia sta covando qualcosa Non lo so La quaglia sta covando qualcosa Sì è qui dentro l'ultimo Io ci credo Io ci credo so Che qua dentro Troveremo Lo apra dottore Lo apra Ma mi va bene anche Franco Anche Franco Anche Franco Ho detto No ha il mulo Ha trovato il bovino Siete antipatici Dottore passi alle casse nonne Almeno Non lo so Mi fa trovare la stalla Che Ma no Non è basta stalla Dottore Non esiste Che basta la stalla Dopo c'è Aspetta Dottore è l'ultimo Me lo trova l'ultimo Trova stecca Dottore Un attimo Che non ho capito niente Dottore La quaglia aveva cantato Era tutto scritto Allora L'ultimo abbiamo trovato A parte che stecca Lo volevo da tantissimo tempo Quindi Sono rimasto malissimo Ho detto Non troverò niente Vabbè Amen Insomma Ha raggirato l'aggiornamento C'è un bug nel sistema Esatto della quaglia Funziona ancora Quindi dottore Per terminare Le ultime parole di quest'oggi Quali sono Non lo so Cioè io posso esprimere La mia felicità Di questo cesto opening Per il fatto di un solo ambrogio Tanti corvi E stecca No forse ce l'ho una parola Per descrivere il cesto opening Di quest'oggi Me la dica Negus